Questi dati Covid-19 comunicati dall'ASPI, dati di sorveglianza epidemiologica. La situazione sinteticamente vede l'ultimo aggiornamento fatto al 23 novembre 2020, 87 nuovi casi positivi, 21 ricoverati, 40 guariti, 6 deceduti. I soggetti positivi in totale sono 2074, tra cui 858 quelli guariti, 58 i deceduti, 1075 in trattamento domiciliare, 83 i ricoverati. Di questi 56 in ospedale, 18 in strutture low care e 9 in terapia intensiva. Il numero dei tamponi effettuati sale a 36.223, i soggetti ospitalizzati 83, quelli assistiti a domicilio 1075, i guariti 858, i deceduti a 6. Intanto ad Agrigento si registrano 12 nuovi casi in più, 7 ad Aragona, 5 a Campobello di Licata, 7 a Licata, 5 a Palma di Montechiaro, 2 a Naro, 3 a Racalmuto, 3 a Ribera, 3 a San Biagio Platani e 7 a Sciacca. Il direttore generale dell'ASP, dottor Zappia, ha intanto attivato un servizio online con i cittadini, denominato Dillo al commissario, per segnalare eventuali disfunzioni e criticità. Un filo diretto inoltre con i sindaci della provincia che personalmente si metteranno in contatto con lui attraverso una linea cellulare dedicata. Dottore Zappia ha inoltre fatto un quadro della situazione relativa alla calamità in corso. Quindi, a parte un dato che è il primo di Agrigento sui malati ordinari, dobbiamo dire che la situazione sembrerebbe in stabile miglioramento. Quindi questa è la cosa importante da tenere, secondo me, sotto controllo. La situazione sanitaria in questo momento non è come lo stress, non è stressata come lo è stata nelle settimane dal 5 al 12 e nei giorni precedenti il 5. È chiaro che la situazione permane difficile. Io vorrei fare un appello a tutti i cittadini di Agrigento, perché guardando i bollettini e vedendo il numero dei positivi arriviamo, l'ultimo di ieri dicevo 112 positivi, il totale in questo momento che noi abbiamo calcolato come ASP che nella provincia di Agrigento quelli che a noi risultano sono oltre 1000 i positivi, quindi il messaggio che deve passare è che la malattia c'è. È chiaro che c'è una malattia, stanno diminuendo le terapie intensive, si mantengono sostanzialmente stabili i ricoveri in medicina, quindi gli ordinari. È chiaro che la fase di risalita sembra che si sia fermata, ma il messaggio importante è che la malattia c'è e quindi dobbiamo stare attenti, dobbiamo stare distanziati, dobbiamo lavarci le mani, dobbiamo usare la mascherina, tranne in questo momento che sto parlando io non ce l'ho. Abbiamo attivato la mail con le persone che vogliono scrivere Dillo al commissario, e poi invece sto attivando direttamente con i sindaci un numero diretto che è il mio numero personale al quale possono chiamare, e già l'hanno fatto e addirittura con alcuni abbiamo chattato.